4, 3, 2, 1, vai, piega destra per piega sinistra, 50, allo zip, piega sinistra, 50, molta attenzione, dopo il primo triangolo, stacca a sinistra, 1 sale occhio interno, per accenno destro, 100, al muro sinistra, 2 gira, 2 gira, 20, destra 2 sale, di qua, in sinistra 2 sale, per destra 2 sale, e tornante sinistro sale, in destra 2 sale, e destra 3, in sinistra 4 diventa 2 meno meno al palo, 2 meno meno al palo, in destra 2, 2 tempi apre, 150 scende, accenno sinistro, 300, molta attenzione, al palo scende, stacca a sinistra, 3 meno, molta attenzione, stacca a sinistra, 3 meno, subito a destra, 3 meno, subito a destra, 3 meno, e in posta, destra 4 meno, gira lunga, molto sporco, 4 meno, gira lunga, 100, accenno destro, per sinistra, 4 stringe, 4 stringe, 50, sinistra a destra, 3 più, sinistra a destra, 3 più, e accenno sinistro, per piedra a destra, 100, al muro, sfiora a destra, molta attenzione, dosso scende, sinistra, 4 meno meno, dosso scende, sinistra, 4 meno meno, concentrate, in destra 3 scende, subito a sinistra, 2, subito, tornante destro leva, in tornante sinistro, 50, destra 4, in sinistra, 5 meno, 5 meno, subito al muro, destra 3 meno, destra 3 meno, in sinistra 3 meno, in destra 3 lunga scende, per sinistra 3, sinistra 3, in attenzione, tornante destro meno, occhio interno, e attenzione, tornante sinistro meno scende, tornante sinistro meno scende, 20, attenzione, destra a sinistra, 2 su provinciale, meglio di 1, 500, allo specchio, piega a sinistra, tieni, e dopo stacca, molta attenzione, chicane entra a destra, molta attenzione, chicane entra a destra, 40, molta attenzione, cartelli destra, 4 meno scende, in destra sinistra, 1, no, alla fontana, 1, no, 20 sinistri, e stacca per destra, 2 su provinciale, 2 su provinciale, in piega destra, e piega sinistra, e subito, attenzione, su incrocio, sinistra 1, sinistra 1, e destra 1, no, destra 1, no, in piega sinistra, 50, ritarda, sinistra, 5 meno, diventa 4 meno meno, tieni, 4 meno meno, tieni, 20, destra 4 più tieni, diventa 5 meno, e molta attenzione, su incrocio, destra 4 meno, apre, occhio, destra 4 meno, apre, 100, allo zip, piega a sinistra in due tempi, lunga lunga, tieni molto, sconnesso e saltella, molla un po', Mauro, 100, stacca, per, al cartello marrone, sinistra 2 sale, sinistra 2 sale, 50, al palo, destra 2 apre, destra 2 apre, 100 sale, piega destra, per, piega sinistra, 150 sale, accenno destro, per, al palo, sinistra 3 sale, accenno destro, al palo, sinistra 3 sale, sporco, occhio, in destra 3 meno, sporco, destra 3 meno, sporco, 20, sinistra, 5 meno meno, lunga, tieni e stringe, 5 meno meno, lunga, tieni e stringe, 50, accenno destro, sinistro, 20, molta attenzione, destra 4 meno, questa qua era, destra 4 meno, in sinistra 4 meno, apre, meno apre, 200 a vista, e alla casa, destra, sinistra, 3 meno, occhio interno, occhio, eh, destra, sinistra, 3 meno, occhio interno, 50, alla chiesa, destra, 3, gira, chiude, no, antitaglio, 3, chiude, no, antitaglio, 50, sinistra, 4 meno, 80, 4 meno, 80, al fico, destra, 3 più, sporco, occhio interno, occhio interno qua la buca, 30, al bosco, sinistra, 3 tieni, 3 tieni, per destra, 5 sì, e subito al palo, sinistra 2, sinistra 2, 150, al palo, sinistra 3, diventa 2, sporco apre, 3, diventa 2, sporco apre, 40, destra 3 più, 3 più, in piega sinistra, per piega sinistra su dosso, in piega destra, e piega sinistra, 30, molta attenzione, sinistra, 4 meno, meno, sporco, occhio Mauro qua eh, 4 meno, meno, sporco, 50, piega sinistra, molta attenzione, stacca, attenzione, destra, 3 meno, meno al palo, 3 meno, meno al palo, in piega sinistra, 50, e molta attenzione, al palo verde, destra 1 sale, destra 1 sale, e in cima, destra 5, 20, destra 5, 20, piega sinistra, 20 sinistri, per molta attenzione, sacrifica destra 4, subito il muro, sinistra 2, subito, sinistra 2, in destra 3, in sinistra 4 più, subito destra 5 sì, e altrullo, sinistra 3 secca, 3 secca, 20, al palo, sinistra 2 tieni, 20, all'albero, sinistra 1, subito destra 1, sinistra 1, subito destra 1, 50, al muro, destra 1 sale, 1 sale, 200 vista, chiara rete verde, sinistra 4, meno su dosso, sinistra 4, meno su dosso, per piega destra, meno eh, per piega destra, per destra 5 meno, 50, destra 4 più, in attenzione, sinistra 5 meno meno stringe, 4 più, attenzione, sinistra 5 meno meno stringe, 100, piega destra, 20, al muro rosso, sinistra 5 meno sì, 5 meno sì, in destra 4 più lunga, 4 più lunga, per attenzione, sinistra 5, e piega destra, e in sinistra 3 sì, subito destra 2, 3 sì, subito destra 2, in sinistra 4, subito destra 2, subito destra 2, 20, al bivio, ricorda, destra 2, subito sinistra piena, 100, tieni destra, in ritarda, sinistra, 3 più secca, 3 più secca, 100, tieni sinistra, per alla casa, ritarda, destra, 3 meno, occhio buca, 3 meno, occhio buca, 100, piega sinistra, 30, ritarda, destra 5 meno, 5 meno, in piega sinistra, e sacrifica destra 4, e molta attenzione, stacca sinistra 1, molta attenzione, sinistra 1, in destra 3 scende, in due tempi, destra 3 scende, per tornante sinistro apre, 50, allo zip, tornante destro, scende, tieni e gira, per inversione, sinistra leva, 150, aspetta, grande Mauro!